salmo 60 preghiera dopo la sconfitta al direttore del coro sul giglio della testimonianza inno di davide da insegnare quando egli mosse guerra i siri di mesopotamia e ai siri di soba e io ab tornò e sconfisse dodici mili dumei nella valle del sale o dio tu ci hai respinti ci hai dispersi ti sei sdegnato ristabilisci ora hai fatto tremare la terra l'hai spaccata risana le sue fratture perché sta per crollare hai fatto vedere al tuo popolo cose spiacevoli ci hai dato davvero un vino che stordisce ma ora tu hai dato a quelli che ti temono una bandiera perché si alzino in favore della verità salvaci con la tua destra rispondici perché quelli che ami siano liberati dio ha parlato dal suo santuario io trionferò spartirò sicché e misurerò la valle di succot mio è galat mio emanasse e fraim è l'elmo del mio capo giù del mio scettro moab è il cattino in cui mi lavo sopra edo getterò il mio sandalo o filistea fammi acclamazioni chi mi condurrà nella città forte chi mi condurrà fino a edo non sarai forse tu o dio che ci hai respinti non esci più o dio con i nostri eserciti dacci aiuto per superare le difficoltà poiché va nel soccorso dell'uomo con dio noi faremo prodigi e gli schiaccerà i nostri nemici